Gloriosa Santa Sabina Con umile e devoto affetto invochiamo la Tua intercessione sulla nostra parrocchia, sulle nostre famiglie. La corona che gloriosa splende sul Tuo capo è simbolo del Tuo martirio e della Tua totale donazione a Dio. Ottienici dal Signore con il dono della preghiera, della vigilanza e della mortificazione, di rimanere fermi nella fede, perseveranti nel bene, ad imitazione della Tua vita, perché anche noi un giorno possiamo essere accolti tra i Santi del Cielo, nella gloria del Paradiso. Così sia. Grazie. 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 Grazie.